Ciao a tutti amici del Capricorno, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Capricorno e quello che succederà nei prossimi 10 giorni. Wow, abbiamo la carta del carro, amici del Capricorno. Qui potrebbe esserci un viaggio in programma, uno spostamento, un trasloco o anche semplicemente una decisione, il decidere di far andare una situazione o una relazione in una strada ben specifica. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate tutto sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email, nel caso vogliate contattarmi per una consulenza personalizzata, e poi ci sono i video corsi gratuiti presenti sul canale, sono due, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro un corso base di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie, che cosa vi sorprenderà nei prossimi 10 giorni, che cosa succederà. Allora, partiamo con una torre e un 2 di pentacoli. Abbiamo la carta della forza, abbiamo la luna, un 2 di spade, abbiamo gli amanti e un 2 di bastoni. Diversi arcani maggiori, devo dire, ne avete 4 su 7. Allora, ragazzi, partiamo da questa torre. Probabilmente qualcuno arriva da un momento difficile. La torre di solito rappresenta una caduta dell'ego, quindi qui ci potrebbe essere stata anche una brutta sorpresa da parte di qualcuno. Non necessariamente deve essere una catastrofe la carta della torre, semplicemente fa riferimento a qualche tipo di ideologia o di situazione che avevamo sicura e che con questa torre potrebbe non essere più così tanto sicura, diciamo. Andiamo a vederla. Allora abbiamo un 9 di spade e un 7 di coppe. Sì, qui è come se fosse una disillusione, ragazzi. Andiamo a vedere anche il 2 di pentacoli, ruota della fortuna, wow, e asso di coppe. Vi dico, qui ci potrebbe essere stata appunto una situazione magari anche inattesa che ha un po' destabilizzato il vostro tran tran, la vostra normalità, e con questo 2 di pentacoli sento che molte persone continueranno, mi viene da dire, a stringere i denti, nel senso che probabilmente c'è tanto da fare, tanto da mettere a posto con questa torre, però la cosa super positiva è che qui abbiamo sia la ruota della fortuna che un asso di coppe. Quindi è come se ci fosse un nuovo inizio, un cambio di scena. Potrebbe essere una nuova idea per magari riuscire a risollevarsi da questa torre, potrebbe essere un nuovo lavoro, potrebbe essere una nuova associazione. Considerate che abbiamo la ruota della fortuna, per qualcuno potrebbe anche trattarsi di qualche vincita al gioco piuttosto che di qualche eredità o possibilità fortunata. Andiamo a vedere la forza. Sacerdotessa
e 5 di pentacoli. Qui c'è come una difficoltà a guardare nel lungo periodo, ragazzi. E per quello che avete la carta della forza, come se vi invitassero a raccimolare, a scovare tutto quello che è la vostra forza per iniziare questo nuovo inizio, scusate il bisticcio di parole, questa nuova avventura, questo nuovo percorso. Per qualcuno qui c'è l'asso di coppe, qua c'è la carta degli amanti, può anche fare riferimento a una relazione romantica, eh? Andiamo a vedere la luna. Sette di pentacoli, 2 di spade che avete già qui e mondo. La luna parla sempre, c'è anche un 2 di spade che tra l'altro è collegato alla luna, parla spesso di quelle che sono le nostre zone d'ombra, di quelle che sono le nostre paure. Io ho la sensazione che per molti di voi ci sia qualche questione alla quale siete legati o legate e che in un certo senso facete fatica a spiccare il volo, mi viene da dire. Andiamo a vedere questo 2 di spade. Re di coppe e 5 di bastoni. Allora, qui la sensazione è che se stiate andando verso un nuovo tipo di percorso, che sia lavorativo, che sia romantico, è un po' come se andaste a tentoni, cioè questa direzione bisogna capire bene qual è. È vero che la luna, come vi ho detto prima, fa riferimento agli spettri che tornano del passato, però è anche vero che sento avrete la capacità di gestire. Potrebbero essere vecchi problemi, vecchie emozioni, vecchi modi di comportarsi. Ricordiamo che qui abbiamo la torre, parla di qualche cosa che bisogna modificare. Devo dire che potrebbe esserci diversi conflitti interni, visto che abbiamo comunque un 5 di bastoni. Andiamo a vedere anche gli amanti. Fante di bastoni. Carro, mago e re di spade. Guardate, io sento che con la carta degli amanti per qualcuno sì, che si potrebbe trattare di una relazione romantica che inizia. Per qualcuno vi dico che potrebbe essere un ritorno dal passato, esattamente qualcuno che state aspettando ritornare. Per qualcun altro sento che quello che succederà entro la prossima settimana ha più a che vedere con il vostro lato interno, con quello che pensate, quello che volete ottenere dalla vita, i vostri obiettivi. Adesso andiamo a vedere il 2 di bastoni. Recupero un secondo le carte. Qui abbiamo l'eremita e un 8 di bastoni. È interessante perché qua avete un 2, qua avete 2, 2 e qui si termina con un 2. E anche qui con la carta del carro ci sono 2 cavalli, ok? Quindi è come vado a destra o vado a sinistra. Nella luna ci sono 2 torri. È interessante perché c'è come un momento di dualità. Vado di qua o vado di là? Faccio A o faccio B? Mi comporto così o mi comporto colà? E secondo me è un po' questo, diciamo, il life motive dei prossimi 10 giorni, però ho anche la sensazione che arriverete ad un certo punto dove finalmente troverete l'equilibrio. Il punto non è fare la scelta giusta, secondo me, perché è sempre soggettivo, poi quello che in questo momento noi riteniamo giusto, magari fra 6 mesi non lo faremmo più, cioè nel senso, ripensandoci potremmo cambiare il tipo di scelta che facciamo nell'oggi in un futuro. Però siccome non lo sappiamo, perché non sappiamo effettivamente quando noi prendiamo una certa decisione che tipo di linea di tempo si manifesterà,
Qui il consiglio è proprio di, primo, ascoltare il vostro bambino interiore, secondo, di rimanere fermi sulle vostre ideologie, mi viene da dire, nonostante ci siano dei conflitti. E vi devo dire che qualsiasi sia la vostra situazione, sia che sia una situazione romantica, una situazione personale, o magari per qualcuno è anche una situazione di lavoro, dove qui potrebbe esserci stato un licenziamento con questa torre e da qui si apre tutto un nuovo programma, un nuovo paradigma, un nuovo momento karmico, mi verrebbe da dire, visto che abbiamo anche la ruota della fortuna, ed è come se qualcuno iniziasse ad andare verso i propri sogni. Vi dirò. Con queste carte qui alla fine sento che la decisione che prenderete, qualsiasi sia la decisione, non importa, la decisione che prenderete sarà una decisione buona per voi, in armonia, sarà una scelta coraggiosa. Avevate la forza? Sì, è qua. Sarà una scelta coraggiosa, sarà una scelta... Allora, vi dico una cosa, molte persone fanno difficoltà a capire la differenza tra egoismo e amor proprio. L'egoismo è quando si guarda solo ed esclusivamente i nostri interessi e ce ne freghiamo di tutto il resto. L'amor proprio è pensare a noi, diciamo, rispettando il limite degli altri, ok? Quindi diventa amor proprio nel momento in cui non ledo gli altri. Vi faccio un esempio, c'è un'amica che chiede costantemente di andare a fare le commissioni perché magari lei è senza macchina e quindi si appoggia parecchio a voi e arriva tipo un momento dove voi fate il favore una, due, tre volte e quella che fa quattro, insomma, inizia, diciamo così, a scocciarvi. Ok? Allora, non è egoismo dire di no a questa amica alla quarta volta, ma è amor proprio. Perché? Perché io non dico di no con l'intenzione di danneggiare l'altra persona. Io dico di no perché magari mi sta venendo difficile andare a fare la spesa per lei perché devo rinunciare a del tempo per me. Magari io per riuscire ad andare a fare la spesa per lei ho il tempo sempre contato e non riesco ad andare, non lo so, dal parrucchiere, che ne so, qualsiasi altra cosa, no? Per favorire questa persona. Quindi si arriva ad un certo punto dove quando io dico di no, non è per egoismo, ma è perché non ce la faccio a seguirti. Cioè un favore te lo posso fare il secondo, il terzo, il quarto diventa una pretesa. Ok? Quindi io capisco che magari l'altra persona non ce la possa fare, allora si chiede un contributo spese, per esempio, no? Giusto perché perché poi facendo i favori una, due, tre volte, quella che è quattro è un vizio. Quindi l'altro se lo aspetta. Ok? Per cui poi quando noi diciamo di no ci sentiamo in colpa. E invece mettete subito le barriere, i limiti, ma per amor proprio, non perché vogliate essere egoisti. Ok, allora, secondo me qui ci sarà un qualche tema legato al passato che potrebbe riaffiorare, o potrebbe essere addirittura questo tema che avete lasciato indietro con la torre, e che è come se riusciste a gestire. Per qualcuno vi dico che potrebbe entrare una conoscenza molto interessante, qualche opportunità di ripescaggio di vecchi sogni che hanno come bisogno di essere sviluppati. E devo dire che queste carte finali sono molto belle, ragazzi. Qua potrebbe veramente iniziare qualche cosa di nuovo. Per qualcuno è un'avventura, per qualcun altro è una situazione lavorativa. Non credo che siano progetti in comune con qualcun altro, credo che sia più una cosa vostra. Quindi o un salto a livello emotivo, o una relazione romantica, o l'inizio di qualche nuovo paradigma, stile di vita, modo di pensare, azioni, lavoro. C'è come una rivalutazione del passato. Se per esempio nel passato avete provato ad aprire un'attività ma avete dovuto chiudere per X motivi, non è detto che adesso nel futuro vi succeda di nuovo così, cioè magari ai tempi non c'erano le condizioni, non c'era il personale, non c'erano i clienti,
non è detto che adesso sia di nuovo così. Se avete qualche sogno nel cassetto, io ho la sensazione che qui inizierete come a elaborare questo sogno, a rimettere in piedi questo sogno. Andiamo a vedere qualche oracolo. Carta numero 25, meditazione. Questa sarebbe: rimango nella mia mente e abbraccio il divino. Guardate, io sento che c'è una forte espansione, soprattutto con questa carta degli amanti. Secondo me ne arriveranno delle belle per voi, ci sarà una bella persona che potrete conoscere, non vi sentirete più soli, cioè è un bel movimento quello che andrete a fare nei prossimi 10 giorni. Se non fosse una persona in sé, perché magari non lo so, per X motivi non uscite, può essere un nuovo interesse legato a qualche tipo di sogno che avevate, legato a qualche tipo di progetto che avete avuto nel passato, cioè ho come l'idea che potrebbe ritornarvi la voglia di riprendere degli studi vecchi, di riprendere dei progetti vecchi, di riprendere anche persone e relazioni vecchie, diciamo così. È come se ci fosse un recupero in questi 10 giorni per portare a questi amanti, cioè nel senso c'è proprio un periodo di armonia, un periodo di collaborazioni, di nuovi soci, nuove idee, nuovi inizi. Qua avete anche il mago, Allora andiamo a vedere una sola carta perché queste sono un po' troppe. Una carta per piacere, grazie. Oh, scusate se rido. Parla di ritardi esterni. Sì, è un po' quello che vi dicevo, no? C'è come questa energia lenta che va un po' ripresa nei prossimi 10 giorni. Parla di la traduzione letterale non me la ricordo, disgust, è come uno spreco di energie a livello professionale. Quello che mi viene da dirvi guardando queste carte è: studiate bene il o la vostra partner, sia romantico che professionale, soprattutto se è una nuova collaborazione. Fate attenzione perché potrebbero omettere di dire qualche cosa, ok? Soprattutto se vi appoggiate a consulenti o cose per lo stile, potrebbe essere che si dimentichino di dirvi qualcosa, quindi andate sempre a fondo dei dialoghi che state facendo, piuttosto segnatevi dei punti quando vedete la persona, affrontate punto per punto. Ok, andiamo a vedere una meditazione di Findorn. Davvero l'amore trasforma e trasmuta come nessun'altra cosa, perché è la più grande delle energie. È il massimo potere di unificazione dell'universo. Sarà l'amore a saldarvi l'uno all'altro. Sarà l'amore a fare di voi un tutt'uno. L'amore che vincerà ogni difficoltà e qualsiasi cosa possa separarvi e dividervi. Non lo so, mi sembra tanto una storia tipo Via col vento, ragazzi, dove dopo varie vicissitudini, probabilmente anche rotture o incomprensioni, con questa luna c'è come la possibilità e anche la forza, c'è la possibilità di riprendere un certo tipo di argomento e quindi riportarlo in equilibrio o perlomeno farlo ricominciare. Ho come quest'idea. Devo dire che il fatto che ci sia il 2 di bastoni alla fine è come se non foste ancora del tutto convinti di questa relazione o di questa associazione o di questo progetto. Vi mancano ancora dei dati per poter fare una valutazione onnicomprensiva, e il consiglio che vi danno le carte con questo 8 di bastoni al contrario è di non parlarne a nessuno o di dire proprio solo le cose essenziali. Però c'è una carta in un mazzo oracolare che ho, che è il mazzo delle fatine, che dice fino a quando non avete partorito il progetto
non dite niente a nessuno, tenetelo per voi, no? Perché poi nel momento in cui si sta cercando di mettere a punto un progetto e se ne parla con gli amici, con insomma le persone intorno, è facile che ci diano qualche tipo di consiglio filtrato dalle loro paure, dalle loro credenze, dai loro fallimenti, dalle loro esperienze, insomma. Prima fate, partorite, fate l'inaugurazione del vostro progetto, poi coinvolgete gli altri. Va bene, amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato come degli spunti di riflessione. Fatemelo sapere nei commenti, che a me piace sempre leggerli. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. E se volete iniziare un percorso di crescita con me, mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come lavoro con le credenze limitanti. Lo stesso argomento lo tratto anche nella sezione degli abbonati, però in un modo un po' più superficiale, perché chiaramente non ho la persona tu per tu. Tenete presente che in quella sezione tratto anche temi di metafisica, di astrale, di esoterismo. Per chi vuole imparare la magia bianca, quello è una base di informazioni che a mio parere, secondo me, bisogna sapere. Comunque, i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist di colore lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Bene ragazzi, detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!